novità per la pista Vodka Cliff di Mimosa. Anche nel periodo alcune novità sulla pista hanno fatto davvero cose notevoli e quindi c'è un po' questo trend. Poi terza forza al gioco, Varo Jet numero 2, sotto la doppia cifra anche Volo nel Cielo, ma tutto è pronto, si va in partenza. Seconda corsa di Palermo, 7 puledri di 3 anni al via, chiaramente favorita al gioco Varna del Ronco, numero 6 dello schieramento, si va allo stacco, molto seguita anche in alternativa la novità per la pista Vodka Griff con Mimmo Zanca, ed è proprio Vodka Griff che va al comando nei confronti di Vigo Risaia. Al quinterno prova a tenere la posizione il numero 4 di Volo nel Cielo, che poi desiste. Per linee esterne Varna del Ronco, che però sbaglia lungo la prima piegata, la riprende al volo Gaspare Loverde, ma adesso la situazione diventa piuttosto complicata perché Vodka Griff ha l'impressione di avere la gradazione piuttosto alta, sta tirando via di buona lena, era già abbastanza chiacchierata prima della corsa, cavalla Vodka Griff che, come dicevo, è la prima volta che corre qua alla favorita in sediolo Mimmo Zanca, il train di Franco Puccio. Sta provando a risalire Varna del Ronco dopo l'inopinato errore sulla prima piegata, 46 e una linea da 1,17 scarsi i primi 600 metri di Vodka Griff, che resta chiaramente al comando, ripete l'errore Varna del Ronco e a questo punto scatta ovviamente la squalifica, quindi esce di scena la netta favorita della corsa 1,44, che pure aveva dato buona impressione nelle sgambature, e così in avanti c'è sempre Mimmo Zanca con Vodka Griff, 1,17 e qualche linea al primo chilometro, a seguire Vigo Risaia, Vola nel Cielo e via via tutti gli altri. Mimmo Zanca prova a sostenere l'azione della sua cavalla, anche perché gli altri stentano a risalire, ci prova adesso Van dalla quarta posizione anticipando le mosse di Varo Jet, mancano poco più di 200 metri al traguardo, Vodka Griff sempre battistrada, Vigo Risaia sempre nella sua scia, in calo Vola nel Cielo, aggirata da Van, retta d'arrivo, prova a spostare Michele Lambrogio con Vigo Risaia, ma il vantaggio di Vodka Griff è ancora consistente, recupera, rosicchia qualcosa Vigo Risaia, ma il traguardo è lì a dire che a vincere Vodka Griff nei confronti di Vigo Risaia, TRGF e di Van. Ha steccato dunque la favorita Van del Ronco, è andata a segno Vodka Griff, quota abbastanza buona di 4,50 per la cavalla allenata da Franco Puccio, che porta i colori del signor Pietro Vasta. Sul mio cronometro un tempo che dovrebbe essere attorno all'1,18, un filo scarsi, quindi gara dal contenuto tecnico modesto in numeri 3, 5, 7, l'ordine d'arrivo da confermare della seconda corsa di Palermo.